6 ottobre 1808. Nasce Federico VII di Danimarca. Fu l'ultimo sovrano assoluto della nazione e della dinastia Oldenburg. Nato e cresciuto nella capitale Copenaghen, iniziò a regnare appena compiuti i 40 anni in seguito alla morte di suo padre, Cristiano VIII. Il suo motto era «L'amore della nazione è la mia forza». Dopo la pacifica protesta di una parte dei sudditi, aderenti a una formazione che sarebbe divenuta Partito Liberale Nazionale, firmò la riforma che rese la Danimarca una monarchia costituzionale, con diritto di voto a tutti i maschi adulti. La rinuncia all'assolutismo, ma anche un'attenuazione degli eccessi nello stile di vita, per cui era noto anche fuori dai confini patri, aumentarono la sua popolarità. Nei 15 anni del regno si trasformò in sovrano dignitoso, cordiale, che attraverso continui viaggi coltivava il contatto, se non la frequentazione, anche con la gente comune della sua nazione. Morì lontano dalla capitale a Glücksburg il 15 novembre 1863.